La pizza in America è molto più buona In effetti non l'ho mai provata Vado! Dove vai? Dove? Attualmente in Groenlandia, 7 ore e la pizza è mia Sono a Los Angeles, pizza arrivo Olè È stato un lungo viaggio, ci vediamo domani Buongiorno, obiettivo Santa Monica Ho chiamato Uber Santa Monica Qua la situazione è un po' strana regà in America Laggiù dovrebbe esserci una pizzeria O dog Ma non siamo qui per questo Eccoci qui What time do you open? Oh, we open now Ah, ok Pizza with pepperoni Ho preso quella col salame Che è tipica americana 17 dollari Thank you You're welcome Ok, ce l'abbiamo Migliaia di chilometri per questo Apriamo Sembra più un biscotto che una pizza Ma ormai siamo qui A noi Buonissima Ma non è pizza Direi che è meglio in Italia